Dove c'è la pace, conta l'amore per i cari. Dove c'è la pace, conta la libertà di pensiero. Ognuno è libero di dire la sua. Dove c'è la pace, conta essere buoni con tutti. Dove c'è la pace, conta stare in famiglia e godersi la vita. Dove c'è la pace, conta l'amore e la libertà. Dove c'è la pace, conta vivere ogni istante. Dove c'è la pace, conta la speranza, perché si mantenga. Dove c'è la pace, conta quello che sei veramente. Ti giudicheranno per questo. Dove c'è la pace, conta l'amore per il prossimo. Dove c'è la pace, conta le emozioni e i sentimenti. Dove c'è la pace, conta l'amore e la vita familiare e la libertà di parola. Dove c'è la pace, conta il futuro. Lo scegliamo noi. Dove c'è la pace, conta la saggezza e le decisioni. Dove c'è la pace, contano i desideri di tutti. Tutti hanno il diritto di sognare. Dove c'è la pace, conta il pensiero di tutti. Tutti sono importanti. Dove c'è la pace, conta l'amore. Non è l'odio che comanda. Dove c'è la pace, tutti siamo amici di tutti. Dove c'è la pace, parla la gentilezza. Dove c'è la pace, contano le parole e i ragionamenti. Contano i pensieri e i regali. Dove c'è la pace, si sogna che tutti vadano sempre d'accordo. Dove c'è la pace, tutti si fidano di tutti. Dove c'è la pace, si spera che la guerra non si riprega mai più. Dove c'è la pace, conta la vita e che tutti siano sempre felici. Dove c'è la pace, si scherza e ride assieme. Dove c'è la pace, si è tutti più gentili. Dove c'è la pace, si passeggia senza avere nessun timore. Dove c'è la pace, conta i diritti e i doveri dei cittadini. Dove c'è la pace, conta l'affetto. Dove c'è la pace, conta il suono della libertà. Dove c'è la pace, non ci sono distinzioni, regna la gentilezza. Dove c'è la pace, contano i gesti positivi, come una stretta di mano. Dove c'è la pace, i libri sono parole di conforto. Dove c'è la pace, i pensieri sono leggeri. Dove c'è la pace, i desideri sono sogni realizzabili. Dove c'è la pace, la morale è sempre la stessa, la felicità. Dove c'è la pace, l'intelligenza è la collaborazione. Dove c'è la pace, l'amicizia è il dono più prezioso. Dove c'è la pace, l'amore è da perfetto. Dove c'è la pace, la speranza è nell'aria. Dove c'è la pace, le energie non si purano solo con i farmaci, ma con l'affetto. Dove c'è la pace, le risate migliorano le giornate. Dove c'è la pace, il riposo porta sogni a libri. Dove c'è la pace, il sangue nelle vene è sempre calmo. Dove c'è la pace, il dolore è solo un'esperienza per crescere. Dove c'è la pace, la famiglia è il cuore delle persone. Dove c'è la pace, non conta il giudizio altrui. Ognuno è libero di essere se stesso. Dove c'è la pace, la cortesia è fondamentale. Dove c'è la pace, la conversazione porta nuove amicizie. Dove c'è la pace, scrivere serve ad esprimersi. Dove c'è la pace, gli incontri portano gioia. Dove c'è la pace, le passeggiate nella matura sono rilassanti. Dove c'è la pace, lo studio crea opportunità. Dove c'è la pace, anche i piccoli affetti sono speciali. Dove c'è la pace, i colori della pittura creano sorrisi. Dove c'è la pace, la musica è più forte.